Sono solo, questa notte è buia, cercando di salvarmi e di trovare qualcosa che mi manca. Sono compatto in una guerra contro le ombre, sono munito solo di una dolcia e qualche pencara. Mi servono per lo più per rallentarli, sono da solo e le uniche cose che trovo sono delle pagine che non avevo scritto io. Quantomeno non l'avevo ancora fatto, sto cercando una via di fuga, ma in questa foresta sono solo. Forse alla fine incontrerò la persona giusta per me e finalmente ritrovo la mia luce.